Padre Santo, da te discende la pienezza di ogni benedizione e a te sale la voce del popolo che benedice il tuo nome. Nella tua benevolenza proteggi tutti gli agricoltori e i loro strumenti di lavoro. Fa che mediante la loro operosità e il loro aiuto possano manifestare le meraviglie della tua creazione. Per intercessione di Santi Sidoro, agricoltore, concedi, oh Signore, a tutti i lavoratori della terra e a tutti noi un cuore puro affinché il tuo seme porti molti frutti nella nostra vita. Accendi nei nostri cuori la carità verso tutti i nostri fratelli affinché uniti nel tuo nome e dopo aver trascorso nella pace e nell'onestà la nostra vita terrena possiamo venire un giorno a goderti in paradiso così sia. Grazie. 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 Grazie.